Buongiorno a tutti, carissimi, e sono molto contenta che Natalia abbia voluto dedicarci un po' di tempo in questo periodo così impegnativo e ci parlerà di neutrale, che è un discorso che è un tema che ci sta molto a cuore e non è mai troppo sentirne parlare. Quindi grazie Natalie, grazie Ornella per la traduzione, lascio a voi. Bonjour à tous. Buongiorno a tutti. Alors, notre humanité traverse une période complexe, La nostra umanità sta attraversando un periodo complesso, une période de transition, un periodo di transizione et la peur qui est créée par l'insécurité e la paura che è creata dall'insicurezza mobilise notre système immunitaire. mobilizza il nostro sistema immunitario. Alors, nous savons tous que la réponse physiologique au stress Sappiamo tutti che la risposta fisiologica allo stress induit le mécanisme de survie, induce il meccanismo di sopravvivenza, l'attaque ou la fuite. l'attacco o la fuga. Et cela a des répercussions E questo ha delle ripercussioni sur le système neuro-endocrinien immunitaire. sul sistema neuroendocrino immunitario. Le cerveau perçoit les stress psychologiques Il cervello percepisce gli stress psicologici davantage comme une menace prima come una minaccia, lorsque la personne n'a pas le contrôle de la situation quando la persona non ha il controllo della situazione ou alors quand cette situation est imprévue. o quando questa situazione è imprevista. Le stress constitue une réaction d'adaptation de notre organisme. Lo stress costituisce un periodo di adattamento del nostro organismo. Les dernières recherches sur le corps Le ultime ricerche sul corpo démontrent comment les pensées et les émotions dimostrano come i pensieri e le emozioni affectent les systèmes hormonaux et immunitaires. intaccano il sistema ormonale e immunitario. Cela par les neuropeptides Questo attraverso i neuropeptidi qui sont libérés che sono liberati et qui sont captés par les cellules immunitaires, e che sono captati dalle cellule immunitarie qui sont captés aussi par les cellules endocrines e sono captati anche dalle cellule endocrine et le système nerveux autonome. e il sistema nervoso autonomo. Et cela va affecter la fonction de nos cellules. E questo intacca le nostre cellule, la funzione delle nostre cellule. Alors l'objectif ici est de vous proposer de revenir à notre essence profonde, L'obiettivo qui è di farvi ritornare alla nostra essenza più profonda, à notre calme intérieur, alla vostra calma interiore et de rester connecté à notre propre neutralité. e di restare collegati alla nostra propria neutralità, Comme un autotraitement. come un autotrattamento. Car dans le silence dynamique, Perché nel silenzio dinamico nous sommes guéris sans processus de temps ni d'espace. noi siamo guariti senza processi di tempo né di spazio. Le souffle de vie est présent dans l'ensemble du monde vivant. Il respiro della vita è presente nell'insieme del mondo vivente. Il dirige le processus de la vie. Dirige i processi della vita. Et notre habilité sera juste de se laisser guider E la nostra abilità sarà solo quella di lasciarci guidare en confiance con fiducia par le mouvement de la vie. dal movimento della vita. L'équipe du chercheur Andras Zlinski L'equipe del ricercatore Andras Zlinski de l'université d'Artus aux Pays-Bas dell'Università di Aarhus nei Paesi Bassi vient de mettre en évidence ha messo in evidenza que la conférence des troncs et des branches d'arbres che la circonferenza dei tronchi e dei rami degli alberi se contracte et s'expanse. si contrae e si espande ritmicamente. Cette pulsation est tellement lente
Questa pulsazione è talmente lenta que personne ne l'avait remarqué. che nessuno l'ha mai rimarcata. Elle permet aux arbres de pomper l'eau Permette agli alberi di succhiare l'acqua des racines jusqu'aux feuilles. dalle radici fino alle foglie, Alors que jusque-là, on pensait que c'était par osmose. quando sino a questo momento si pensava che questo succedesse per osmosi. Cette pulsation se fait environ toutes les 2 heures. Questa pulsazione si fa all'incirca ogni 2 ore. La santé est présente quand nous sommes en harmonie, La salute è presente quando noi siamo in armonia, synchrone, sincroni, en parfaite harmonie avec notre environnement. in perfetta armonia con quello che ci circonda. Le mécanisme respiratoire primaire Il meccanismo respiratorio primario est la première manifestation organisée, è la prima manifestazione organizzata, percevable percepibile dans la structure nella struttura, des tissus, nei tessuti, les liquides, nei liquidi, les fluides. nei fluidi, Il anime les mécanismes de la cellule anima i meccanismi della cellula et il se manifeste sous forme de respiration. e si manifesta sotto forma di respirazione. Mais c'est le souffle de vie universel Ma è il respiro della vita universale qui soutient che sostiene et qui maintient l'ensemble du système. e che mantiene l'insieme del sistema. Donc cette respiration primaire Quindi questa respirazione primaria peut se présenter par l'immobilité dynamique può presentarsi con l'immobilità dinamica ou par la longue marée o con la marea lunga, avec un schéma d'expansion-récession. con uno schema di espansione e recessione. Alors nous allons parler du neutre Allora parliamo del neutrale et combien c'est nécessaire pour être en relation avec la santé en nous-mêmes. e quanto sia necessario per essere in relazione con la salute di noi stessi. Dans la deuxième partie de sa vie, Nella seconda parte della sua vita, William Gardner Sutherland William Gardner Sutherland change de paradigme ha cambiato paradigma pour laisser la place à une nouvelle théorie. per lasciare il posto a una nuova teoria. Be still and know. Nella quiete conoscerai, be still and now. Il met l'accent sur la position interne du praticien. E mette l'accento sulla posizione interna del praticante, Sa manière d'être présent, il suo modo di essere presente, plus que sur les techniques crâniennes qu'il a pu énoncer auparavant. più che sulle tecniche craniali che aveva potuto annunciare prima. Ces idées ont été reprises par Rolin Baker. Questa idea è stata ripresa da Rolin Becker Et ensuite, c'est Jean Gelus qui a fait évoluer ce concept et introduit la notion du neutre. e poi è stato Jim Gelus che ha fatto evolvere questo concetto e ha introdotto la parola neutrale. Cela traite de la posture, Questa cosa tratta della postura, parla della postura, de la position interne, della posizione interna, de la mise en condition d'une posture neutre. dell'avere una postura neutrale. La mise au neutre est une introduction L'essere al neutrale è un'introduzione qui est chaque fois renouvelée dans l'instant che ogni volta è rinnovata nell'istante pour s'ancrer dans le ton et dans le rythme. per ancorarsi nel tono e nel ritmo. Être au neutre, c'est être en résonance avec la longue marée. Essere al neutrale vuol dire essere in risonanza con la marea lunga. Le neutre est nécessaire pour recevoir Il neutrale è necessario per ricevere et permettre à ce processus de se développer. e permettere a questo processo di svilupparsi. Être dans la neutralité, Essere al neutrale dans une posture de non-faire.
in una posizione di non fare, une posture d'écoute una posizione di ascolto et d'ouverture. e di apertura. Finalement, ce neutre, c'est une pièce spéciale dans la maison sous la mer. Alla fine questo neutrale è una stanza speciale nella casa sotto al mare. C'est pur, È pura, transparent. trasparente, C'est une place où je suis libre de toute contrainte. è uno spazio, una stanza dove sono libera da tutte le costrizioni. Ce neutre, c'est un endroit de repos, Questo neutrale è un posto di riposo, de récupération. di recupero. C'est homéostasique, È omeostatico, transparent. trasparente, Il y a un changement d'état de conscience c'è un cambiamento di stato di coscienza et on se sent créé comme un événement sur l'écran de la vie. e ci sentiamo creati come un avvenimento sullo schermo della vita. Les cellules agissent ensemble dans un champ d'information. Le cellule agiscono insieme in un campo di informazione. Le neutre va rétablir les champs métaboliques Il neutrale ristabilisce il campo metabolico et nous renvoie vers la forme et la fonction originelle, e ci rinvia verso la forma e la funzione originale, là où les membranes cellulaires retrouvent leur fonction vitale. lì dove le membrane cellulari ritrovano la loro funzione vitale. Le neutre, c'est un endroit de rencontre. Il neutrale è un posto di incontro, Un endroit de rencontre avec le mystère de la vie. un posto di incontro con il mistero della vita. C'est là que se dévoilent les forces en mouvement, È là che si svelano le forze in movimento, dans une immobilité parfaite. in una immobilità perfetta. William Garner Sutherland avait une idée du neutre. William Garner Sutherland aveva un'idea del neutrale. Il parlait de suspension, Lui parlava di sospensione, de point de balance, di punto di equilibrio, une idée du neutre dans l'entièreté. un'idea del neutrale nell'interezza. Alors bien sûr, selon l'endroit où le praticien va placer son attention, Sicuramente a seconda del posto dove il praticante pone la sua attenzione, sa perception se modifie. la sua percezione si modifica. Donc notre perception est la conséquence de la localisation de notre attention. La nostra percezione è la conseguenza della localizzazione della nostra attenzione. Le neutre permet de ne pas influencer le traitement. Il neutrale permette di non influenzare il trattamento. Donc l'attitude du praticien L'attitudine del praticante peut aider ou gêner le neutre du patient. può aiutare o disturbare il neutrale del ricevente. Donc l'utilisation de techniques, Quindi l'utilizzazione di tecniche, de suggestions, di suggerimenti, d'intentions, di intenzioni, de visualisation le visualizzazioni ou de toute autre activité perceptuelle efférente, o tutte le altre attività percettive efferenti, comme induire, come indurre, regarder, guardare, visualiser l'anatomie, visualizzare l'anatomia, suggère des still points suggeriscono degli still point et peut créer des contraintes, e possono creare delle costrizioni, des schémas d'interférence degli schema di interferenza dans le champ de la respiration primaire. nel campo della respirazione primaria. Gingelus les appelle les faux fulcrons, Gingelus li chiama i falsi fulcri, que le corps va devoir résoudre en les intégrant dans son système. che il corpo dovrà risolvere integrandoli nel suo sistema. Donc on comprend alors qu'il faut laisser le souffle de vie libre. Allora capiamo che dobbiamo lasciare il respiro della vita libero Et coopérer avec lui. e cooperare con lui.
en s'abandonnant totalement abbandonandosi totalmente au mouvement de la santé dans le neutre. al movimento della salute nel neutrale. Le praticien est le point immobile Il praticante è il punto immobile pour la totalité du patient. per la totalità del ricevente, C'est-à-dire trouver l'équilibre questo vuol dire trovare l'equilibrio entre l'enracinement et le lâcher-prise. tra il radicamento e l'abbandonarsi. L'enracinement consiste à se laisser attirer vers le sol Il radicamento consiste nel lasciarsi attirare verso il suolo ou vers le centre de la terre. o verso il centro della terra. C'est un processus passif. È un processo passivo, Ce n'est pas un effort de concentration. non è uno sforzo di concentrazione, C'est juste un laisser-aller vers l'enracinement. è solo lasciarsi andare verso il radicamento. Puis lâcher prise, Poi l'abbandonarsi, comme si l'être abandonnait le corps come se l'essere abbandonasse il corpo pour s'abandonner à la volonté de la respiration primaire. per abbandonarsi alla volontà della respirazione primaria. Être présent, Essere presenti, être là, essere lì, occuper l'espace et le temps en conscience, lasciare lo, occuper l'espace et le temps en conscience. occupare lo spazio e il tempo consapevolmente. Une présence stable, Una presenza stabile fournie au tissu, fornisce ai tessuti des fulcra adaptés au moment présent. dei fulcri adatti al momento presente. La clé de la présence, c'est l'attention. La chiave della presenza è l'attenzione. Donc la méditation est un outil pour nous aider à développer tout ça. La meditazione è un mezzo per farci aiutare in tutto questo. D'après Maurice Bellet, Secondo Maurice Bellet, l'écoute pure va droit à l'être. l'ascolto puro va dritto all'essere. En elle se fait ce don, In lui si fa questo dono, le don d'être là, il dono di essere lì, d'exister, di esistere, de pouvoir être. di poter essere. L'écoute donne à qui est écouté le pouvoir de s'écouter lui-même. L'ascolto dona a chi è ascoltato il potere di potersi ascoltare da lui stesso. Le neutre est une véritable expérience perceptuelle, Il neutrale è una vera esperienza percettiva, sensorielle. sensoriale. On se sent différent. Ci si sente diversi. On accède à une nouvelle sensation d'être, Accediamo a una nuova sensazione d'essere, libre de répondre à la respiration primaire. liberi di rispondere alla respirazione primaria. Je peux m'observer, Mi posso osservare, regarder les mouvements dans mon corps. guardare i movimenti nel mio corpo. Tout cela bouge et je ne fais rien. Tutto questo si muove e io non faccio niente. Je ne suis pas les mouvements. Io non sono i movimenti. Je reste neutre jusqu'à un point d'immobilité. Resto neutrale fino a un punto di immobilità. Un point d'immobilité où tout s'homogénéise dans l'entièreté. Un punto di immobilità dove tutto si omogeneizza nell'interezza. Il y a un sens de paix et d'harmonie. E c'è una sensazione di pace e di armonia. Un seul ton, Un solo tono, une seule substance. una sola sostanza. Je peux agrandir cet état de neutre à la pièce dans Posso- laquelle je me trouve.
Posso aumentare questo stato di neutrale alla stanza nella quale io mi trovo, jusqu'à l'horizon. fino all'orizzonte, Et je ne réagis pas aux mouvements que je sens. e non reagisco ai movimenti che sento. Je rentre dans un état d'immobilité Entro in uno stato di immobilità où tout est libre de bouger, dove tutto è libero di muoversi, changer, di cambiare se transformer. e di trasformarsi. Quand on arrive dans cet endroit de neutre, Quando arriviamo in questo posto di neutrale, une sorte de communication commence. incomincia una specie di comunicazione. Il n'y a plus le sens du moi ici et toi là-bas. Non c'è più il senso di io sono qui e tu là, On réveille notre propre self. risvegliamo il nostro proprio sé. Il existe un lien C'è un legame qui connecte tout mouvement vers la santé. che collega tutti i movimenti verso la salute. Si je suis au neutre, Se io sono al neutrale, la santé transmet une force thérapeutique. la salute trasmette una forza terapeutica. Cette force thérapeutique, elle est consciente de la globalité. Questa forza terapeutica è consapevole della globalità. Le but pour guérir Lo scopo per guarire est de retourner vers un partenariat è ritornare verso un'amicizia avec la santé con la salute qui contient tout ce qui est vraiment moi-même. che contiene tutto, che è quello che è veramente me stesso. Bien sûr, les forces thérapeutiques sont liées au problème, Naturalmente le forze terapeutiche sono legate al problema, puisqu'elles sont là dès le début, perché sono lì dall'inizio même peut-être avant. e forse anche prima. Elles attendent juste que la porte s'ouvre. Loro aspettano solo che la porta si apra, Elles attendent le neutre aspettano il neutrale ou une synchronisation directe o una sincronizzazione diretta pour que la respiration primaire affinché engage la respirazione primaria avvii un processus de transmutation. un processo di trasmutazione. Donc, pour accéder à cet état de neutre, Per accedere a questo stato di neutrale il suffit de s'installer confortablement, è sufficiente sedersi comodamente, sans tension, senza tensioni. Dans un premier temps, vous prenez contact avec votre respiration pulmonaire. E in un primo tempo prendete contatto con la vostra respirazione polmonare Et vous sentez l'air e sentite l'aria qui entre et qui sort de Sì. votre corps physique. che entra e che esce dal vostro corpo fisico. Donc, lorsque j'inspire, Quando inspiro, je sens l'air qui part du centre de mon corps vers la périphérie. sento l'aria che parte dal centro del mio corpo verso la periferia. Et quand j'expire, E quando espiro, je sens l'air qui va de la périphérie vers mon centre. sento l'aria che va dalla periferia verso il mio centro. En fait, c'est sentir l'air In effetti, questo sentire l'aria qui se répand au-delà de mon corps physique, che si espande al di là del mio corpo fisico, jusqu'à mon corps fluidique. fino al mio corpo fluido. Donc, lorsque vous prenez conscience de votre respiration pulmonaire, Quando voi prendete consapevolezza della vostra respirazione polmonare, de votre ligne médiane della vostra linea mediana qui s'expanse che si espande jusqu'à votre corps fluidique, fino al vostro corpo fluido,
elle va se synchroniser progressivement avec l'air de la pièce. Lei si sincronizzerà progressivamente con l'aria della stanza. Vous ouvrez votre esprit à l'espace de la pièce Voi aprirete il vostro spirito allo spazio della stanza, en prenant conscience de l'espace de la pièce. prendendo consapevolezza dello spazio della stanza, Jusqu'à ce que votre espace fino a quando il vostro spazio fisico et fluidique e fluidico soit en harmonie avec l'espace de la pièce. sarà in armonia con lo spazio della stanza. Quando la respirazione primaria avvia un movimento in questo spazio della stanza, Ce mouvement présent se transforme en permanence questo movimento presente si trasforma in permanenza et un nouveau neutre est atteint. e un nuovo neutrale arriva. L'espace se transforme en un espace fluidique. Lo spazio si trasforma in uno spazio fluidico Et il y a une activité métabolique dirigée par la marée qui s'organise d'elle-même. e c'è un'attività metabolica diretta dalla marea che si organizza da sola. Donc il peut y avoir des synchronisations, des augmentations, delle sincronizzazioni, degli accrescimenti, des désengagements internes. degli sblocchi interni. En fait, la respiration primaire nous permet d'être en relation avec des forces thérapeutiques In effetti, la respirazione primaria ci permette di essere in relazione con le forze terapeutiche dans ce champ fluidique. in questo campo fluidico. C'est l'image de la maison sous la mer, Ed è l'immagine della casa sotto il mare, avec les portes et fenêtres ouvertes con le porte e le finestre aperte qui laissent passer che lasciano quelque chose. passare le cose. On reste dans l'entièreté du corps fluidique Restiamo nell'interezza del corpo fluido et on se laisse traverser par cette mer autour de nous. e ci lasciamo attraversare da questo mare intorno a noi. C'est comme une goutte È come una goccia dans l'océan du silence dynamique. nell'oceano del silenzio dinamico. Elle flotte, elle est en suspension. Galleggia ed è in sospensione. Quand nous sommes neutres, Quando siamo al neutrale, la porte s'ouvre vers une nouvelle perception. la porta si apre verso una nuova percezione Et on va se retrouver dans un espace de silence e ci ritroviamo in uno spazio di silenzio où toute activité disparaît. dove tutte le attività scompaiono. Il reste juste l'intention du souffle de vie. Resta solamente l'intenzione del respiro della vita. Le en soi n'est pas statique. Il neutrale in sé non è statico, Il est dynamique, il est en mouvement. è dinamico, è in movimento Il est en perpétuelle transformation. ed è in trasformazione perpetua. Et cette puissance douce va s'ouvrir. E questa potenza dolce si apre, Il va y avoir rencontre et transmutation. ci sarà incontro e trasmutazione. Dans l'océan avec la maison sous la mer, Nell'oceano con la casa sotto il mare apparaît la substance protoplasmique. apparirà la sostanza protoplasmica. On se laisse guider. Lasciamoci guidare, On est soutenu. siamo sostenuti. Mon attention La mia attenzione reste avec les changements sans attendre. rimane con i cambiamenti
senza aspettare ou sans se préoccuper des effets. o senza preoccuparmi degli effetti. C'est-à-dire que mon attention Questo vuol dire che la mia attenzione reste avec le jeu des transformations, resta con il gioco della trasformazione, mais pas avec le mouvement des fluides. ma non con il movimento dei fluidi. L'océan est notre ressource. L'oceano è la nostra risorsa. Être avec soi, Essere con se stessi c'est une expansion de soi, è un'espansione di sé, une connaissance de notre véritable nature, una conoscenza della nostra vera natura, dans une interface d'immobilité et de silence. in una interfaccia di immobilità e di silenzio. Quand on est dans la maison sous la mer, Quando siamo nella casa sotto il mare, nous ne sommes pas seuls. non siamo soli. Il y a différentes transmutations, Ci sono varie trasmutazioni, des mouvements involontaires. dei movimenti involontari. Ces mouvements sont connectés à la santé. Questi movimenti sono collegati alla salute. Ces mouvements sont en réponse à la respiration primaire. Questi movimenti sono in risposta alla respirazione primaria. Elle a un but. Lei ha uno scopo. Tous ces principes appartiennent à la santé. Tutti i suoi principi appartengono alla salute. Notre être Il nostro essere, et notre système neuro-endocrinien immunitaire, il nostro sistema neuroendocrino immunitario, qui nous sommes. chi siamo? On se laisse guider. Lasciamoci guidare. On est dans une goutte de transmutation Siamo in una goccia di trasmutazione jusqu'à ce que tout s'arrête. fino a quando tutto si ferma. Nous sommes dans l'entièreté Noi siamo nell'interezza et dans l'ouverture du cœur. e nell'apertura del cuore. Donc, le point capital Il punto principale, più importante, est que le potentiel pour la santé è che il potenziale per la salute est toujours présent è sempre presente et il se trouve à l'intérieur de nous. e si trova dentro di noi. Donc, vous pouvez réfléchir à cela Potete riflettere su questo dans les moments difficiles, nei momenti difficili, dans les moments de douleur ou de souffrance. nei momenti di dolore o di sofferenza. Voilà, je vous remercie pour votre attention. Vi ringrazio per la vostra attenzione. Arrivederci.